Non voler pensare che sono un chiacchierone se mi metto a raccontarti il calambrone. Fermo lì e ascolta un po' queste parole. Ti racconto il posto, il tempo e un po' di mare. 200 metri dopo il primo ponte, sul viale del Tirreno, lato mare, c'è la spiaggia dei surfisti, un po' nascosta dalle dune. Poi una baracchina e un bar, ci ho fatto anche colazione. Un elogio al cappuccista e a chi mi serba la briuscina. Gli ho promesso il monumento e glielo faccio con la rima. Quale costo pensi che ti renda più gioioso? Dove poi vola sull'acqua quando il vento è un po' nervoso. Sei vicino a un passeggione fatto a massi che entra in mare, che accompagna i navicelli insieme con lo scolmatore. La mattina se cammini lungo spiaggia, quante barche vedi in mare? Sono laggiù, sono tutte in pesca, già da prima di albeggiare. Lì si spengono pensieri in capo, peschi e sogni ad occhi aperti. Il cielo sopra s'è pulito, il mare si muove appena a dondolarti. Arriva il mezzogiorno, siamo all'ora della fame. Se pie l'aria di profumi del tegame. Lungo il viale in quei giardini c'è chi vende anche panini. Rientrano le barche dal mare, si capisce, è l'ora di mangiare. Poi c'è chi va al ristorante, il pesce piace a tanta gente. Cucinato, bello e pronto, specie poi se non costa tanto. Tranquilla sede lì, qualcuno lo ha servito. Dopo pranzo un riposino che rimette in carreggiata, che ricarica lo spirito e precede la nuotata. Fatta in mare o anche in piscina d'acqua dolce, dove spesso la mattina con un istruttore addetto fan ginnastica guidata, acqua gym e altro in prospetto. Alla fine della giornata una doccia, una lavata e tutti a cena pronti in coro. Anche l'alberi al tramonto alle foglie tinte d'oro, mentre guardano la gente pare che parlino tra loro. Ci si trova al dopo cena sul viale a camminare, Eliopoli vicina aspetta chi ci vuole andare. Genitori, nonni, bimbi a vedere e ad ascoltare cosa c'è in programma per la sera di spettacolare. Quando guardi l'orologio perché il fisio ti chiama, mamma mia dov'è ti mojo, chiama il bimbo o la bimbina. Andiamo allora ad andare a letto a calambrone, il tempo è stretto. Le giornate son viziotti, vedi buio se chiudi gli occhi e ti addormenta la voce del mare. La Toscana com'è bella, lo dice anche la canzone. E poi come si sta bene a calambrone? Vai da capo e imparalo questo motivetto. Sotto uno di questi pini vicino al mare va a finirci porto il letto.